Marco Pirina ha delle rivelazioni eclatanti. A te la parola, Marco. Io praticamente lavoro da 20 anni sul discorso dell'esodo e delle foibe che possono avere in qualche maniera concorso all'esodo. Però ultimamente sono riuscito a entrare in alcuni archivi, soprattutto negli archivi di Lubiana, ed avere notizie, non posso rivelare come e quando, dagli archivi di Belgrado. E ne sono uscite di cose, e ne sono uscite di cosette che gli italiani non immaginano, perché le popolazioni istrovenete sono state tradite dal governo italiano. L'allora Comitato Liberazione Nazionale Alta Italia, quando ancora c'era la guerra in corso, perché il CLNI di Milano era composto da personaggi che sono considerati padri della patria, ma non padri della patria per gli istroveneti. Parliamo di Pertini, di Valiani, di Rossi, di Parri, tutta gente che ha fatto le basi di questa Repubblica, ma ha tradito gli istroveneti, ha tradito i dalmati, ha tradito i giuliani, e l'ha traditi con documenti che oggi escono tranquillamente, escono dagli altri archivi dove ce li sono tenuti stretti, dove hanno posto sulla bilancia del Trattato di pace di Parigi ciò che noi avevamo firmato, la delega per esempio ai garibaldini della Natisone di decidere il confine orientale. Quando io ho incontrato Vanni, prima che morisse l'altro anno, mi ha detto: io ho la delega del Comitato Liberazione Nazionale, sono stato trattato come un cane perché l'ho adoperata. Io ero un comunista e volevo estendere il controllo del territorio ai comunisti, e l'ho fatto. E non mi pento di averlo fatto, mi dispiace per quelli che se ne sono andati, erano nemici dell'annessione, erano nemici del nostro progetto. E allora attenzione, il percorso diventa drammatico, perché durante l'ultima parte della seconda guerra mondiale, perché questo bisogna dirlo, mentre avevamo in qualche maniera scaricato i tedeschi, siamo andati a scaricare gli inglesi e gli americani, perché dopo la svolta di Salerno con l'entrata dei comunisti al potere, finanziavamo, e qui ci sono le ricevute, finanziavamo con 3 milioni al mese le armate jugoslave, i comandanti delle armate jugoslave, che ricevevano soldi che sono più di 3 miliardi, più di 3 milioni di euro attuali. Miliardi che noi abbiamo dato, armi che noi abbiamo dato, perché arrivassero, il patto era, perché arrivassero prima degli alleati a Trieste. Noi ricevevamo il signor Tito, il maresciallo Tito, ogni mese dal luglio del 44, ospitandolo, perché ci sono le fotografie, ci sono gli atti, all'hotel, al Grand Hotel di Via Veneto a Roma, dove si incontrava in casa di Togliatti con anche De Gasperi. Quindi questi personaggi hanno giocato sulla vita di 350.000 persone, questa è la verità. Non solo, ma hanno giocato fino all'ultimo, perché la cosa più eclatante è l'ultimo documento trovato, l'accordo 57-62, riservato ma da me naturalmente individuato lì a Belgrado e ritrovato, attenzione, a Roma, con tanto di fascicolo romano, dell'accordo sui prigionieri ancora in vita nel 62. Nel 1962 il governo italiano pagava singolarmente, nominativamente, prigionieri ancora in vita a Mitrovica, io non voglio sapere come si pronuncia, ecco, una miniera al confine con l'Ungheria, pagava singolarmente questi prigionieri vitto, pacchi di vitto e pacchi di vestiti, virgola, questo è scritto nel patto, purché non ritornassero, perché le situazioni politiche erano cambiate. Che questi dopo la guerra fino al 62 sono stati trattenuti come schiavi in una miniera di rame dal maresciallo Tito, con l'Italia connivente che pagava il mantenimento dei nostri prigionieri purché non ritornassero in Italia. E aggiungo, e aveva mandato le circolari ai familiari di quei prigionieri perché prendessero la pensione dal 1947. Quindi con un danno anche all'erario. D'altronde il danno all'erario, scusami Gandhi, il danno all'erario sono anche quelle 32.000 pensioni pari a 3.000 e passa miliardi delle vecchie lire che vengono date con la reversibilità del 100% anche degli assassini. Ogni mese. Questo è il discorso, ogni mese. Grazie. Per cui lo scandalo è il governo italiano che ha tradito le popolazioni istrovenete. Però in connivenza con gli jugoslavi. L'ha fatto con il plebiscito del 1866, che è un falso storico, è una truffa, e l'ha fatto dopo eliminandoli proprio. Ma il governo jugoslavo era connivente. Certo che era connivente. E nessuno parla ancora di questo, né i croati né gli sloveni, ma tu hai trovato le carte. Le carte sono fuori. Sentiamo le telefonate da casa.